questo si chiama il lucchetto della testa amore dai ma vedi come urli dai scrivimi dove sei mandami una foto con chi esci voglio un video anzi buongiorno fiamme benvenuti a un nuovissimo super video dove oggi vi presenterò 20 tipi 20 tipi di fidanzate se siete nuovi qua io mi chiamo Sofia Campana benvenuti a Sofieland iscrivetevi al mio canale cliccando la campanella per diventare una fiamma e per ricevere tutte le notizie per quando esce un nuovissimo video super speciale oggi ragazzi se condividete questo video o su whatsapp o su instagram o su tiktok o su twitter se qualcuno ha ancora twitter in questa generazione condividete questo video mandatemi uno screen su direct instagram e vi manderò un selfie con estelle e wilson oppure se vedete la vostra amica in questo video mandate questo video a lei commentate sotto invece ragazzi se vedete voi stesse in questo video come uno dei tipi di fidanzate io penso di essere un pochino di tutti dipende dal mio mood forse iniziamo subito con questo video 20 tipi di fidanzate numero 1 la quala ciao amore sono tornato baby ciao mi sei mancato tantissimo tutto il giorno sei stato via da me ciao amore ciao amore I love you so come è andata la tua giornata amore mio bene è andata bene mi si struzzano ancora ti sono mancata io ora mi lascio un po' stare per favore sei così carino proprio non so come abbracciarti abbastanza quanto ti amo veramente sei il miglio fidanzato al mondo e adesso cosa vuoi fare e io amore dovrei andare è appena arrivato il mio Uber ma come sei ben arrivato sono qua da otto ore ora devo andare mi sto aspettando ma come bevi mi manchi ma non ti ho appena scelta la protettiva cosa stai guardando veramente lascia un like pure devi guardare la foto uno e poi lascia un like secondo te come mi sento è una bella foto è un like lei è un'altra ragazza e non devi neanche guardare le sue foto vuoi che toglie il suo like voglio che lo blocchi basta bloccala chi è questa chi sta guardando c'è quello è la mia mamma notizia ciao no è tutto bene sì dove sta volando che stai pagando mi vuole la mia mamma Ciao, ciao, ciao Posso? Grazie Scusami, la mia ragazza è molto gelata Stavo pensando E vorrei che mi facessi vedere ogni messaggio tuo su Whatsapp Sto scherzando? No, devo vedere chi sta iscrivendo Apri Cosa? Jessica, un calcetto Ma ti hai dato 20 cuoricini nell'ultimo 24 ore Eh, perché ci vogliono bene Per questo che leggo i messaggi Cosa? Cosa? Oh my god! Di cosa parlate voi maschi però? Adesso iscrivo io Amore, voglio giocare per cento, ci vediamo dopo, ok? Aspetta! Cosa? Devi mettere su questo Gisati, baby Tutti devono sapere che sono io la tua ragazza Oh, bella è grande Ciao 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 Scrivimi dove sei Va bene Mandami una foto con chi esci Va bene Voglio un video, anzi La bambinona Amore, sono da tutte cose Ciao Ciao Ciao, amore mio Come sei bello Grazie Sei troppo carino Amore mio Ciao Ciao Oh, guarda, mamma ti da un biscottino Oh, sto parlando con te, amore mio Amore, vuoi un biscottino, amore? No, grazie Sono a posto Oh, buba buu Ciao Buba buu Ma è buba buu, amore La frignona Baby, cosa succede? No, non voglio parlare No Non voglio parlare Non voglio parlare Non mi piangi Ormai non puoi fare nulla Ma perché cosa è successo? Non mi è neanche detto che sono bella oggi Come no Ma, baby, hai già i tuoi capelli rosa Ma sono viola Baby, voglio la frittata? No No, baby, cosa? No, no, no Grazie, baby No, sono posto No, no Te lo volevo fare Non l'accetti Non l'accetti Non l'accetti Non l'accetti Non l'accetti Non potremmo avere questo video su Sofieland Senza avere La ginnasta Hey bro Ciao fra Grazie per la birra Prego man E quindi tu lasci con Sofieland No, magari Mi pare sta a allenarsi Ah, ho capito Ma la ginnasta è l'alto di lei Ah Ma uscite domani sera quindi? Domani che torno è? Venerdì sera? Andiamo a sedere anche domani Quindi niente Anche venerdì sera fuori Ah Chill man Chill Ma A questo weekend allora Uscite guardare qualcosa di bello? Magari A questo weekend dei party Andare in California Perché devi fare una gara di ginnastica Ah, ho capito man Quindi non vi vedete mai insomma? No È una sola relazione platonica Figo man Bella È mica troppo Sai Vorrei vederlo ogni tanto Però Sempre in palestra Già Capito man Amore Finalmente insieme Come va Sei in questa posizione? Sei comoda? Sono comodissima Tranquillo Veramente È che sai Devo stare in forma Devo rimanere allenata Sempre Ah E cos'è sulle mani? Ah Sicaliche Stai buttando la pelle per terra? Poi aspiro Non ti preoccupare Amore Ok Meno male Vuoi metterti in una posizione Più comoda? Sì dai Ok That's better Molto meglio Amore Cosa fa Mai non volevo vedere Insomma Questo pinto è piaciuto La milacciosa Dobbiamo lasciarci Basta Ma siamo insieme Nel tuo giorno Andiamoci qualche altro giorno Di tempo Ok? Va bene Ok No bevi Riuscito Dobbiamo lasciarci Ma Abbiamo appena parlato Dobbiamo lasciarci Basta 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 È veramente La fine Questa volta Sarà la fine Ma di cosa? Della nostra Amore Ma non è neanche iniziato Ascoltami E C'è Sono le tre di notte Dobbiamo lasciarci Ma E ballatore O ballerina Ciao amore Amore Ti fra un giro Ti fra un giro Il giro Oh yeah Ciao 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 Flash social butterfly A.K.A. Farfalla sociale Oh my god Ciao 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 notare no ciao pietro mi manchi ti voglio bene sei migliore nel ciao ciao baci dall'america poi luca tutto a posto tu come stai e niente qua va tutto bene ciao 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 i cani stanno bene ah luca ti devo dire una cosa no non ci crederai mai ti devo dire questa roba e ci devi aspettare lì quella pizza ok arriviamo vogliamo la pizza ci vediamo in italia bene baci baci ciao marcello allora che mi dici io sono ciao marcello ciao ciao sono io ciao mi vedi mi senti a posto che vado nell'altra sala un momento solo ciao andrea ti presento willson finalmente è qui oh my god andrea sta pronto con andrea ciao ti voglio vedere questa buonissima cosa che ho fatto la timida ciao ciao come ti chiami dai ti vergogni la mai contenta oh my gosh i miei capelli sono schifo no amore non è vero sono bellissimi i tuoi capelli sono corti ma come corti ti arrivano il sedere ancora un po' il trucco sono brutta oggi sono bruttissima no oh my god sono grassa ma se ci sto anch'io in quei pantaloni la pentina vero si ma sei sicuro che non sembra grassa si davvero te lo giuro ha fatto malissimo questo eyeliner mi dici sei bruttissimo per favore cioè brutto dimmi la verità no ti sta bene non so cosa sia ma vedo che sei tutto a posto sei pronta la principessa ciao amore sono segnata a casa ciao ok andiamo baby ok beh dobbiamo aprire la porta oh ma è venuta ok mangiamo baby pranziamo si dai sono pronto possiamo ordinare oh hai ragione scusa dai amore ma sei pronta per andare? si aspetta te per cosa? mi devi indagare la scarpa amore ma non sei capace di aver imparato all'asilo si ma io sono una ragazza e tu sei il ragazzo quindi devi fare il gentile con buon maniere e legati nella scarpa oh my god ok metti qua oh signor la mamma ciao amore ciao amore io esco ci vediamo dopo ok aspetta non dimenticarci la giacca amore bravissimo so che state ma mettici la giacca è caldo ok posso andare? un momento solo oh my god oh nooo posso andare? si però ti faccio cambiare un altro la maglietta perchè non va con questi pantaloni non mandare via aspetta vedi pranzo cos'è? è il tuo pranzo non mi ti fessi il pranzo vedi grazie ciao ciao aspetta hai lavato i denti oggi? si apri pranzo oh un pranzo prego no hai finito? si grazie dai te lo pulisco io non mi fai nulla oh grazie pulisco io vedi perfetto la tenerona fino all'ultima pianeta che arriva su questo universo e cadono tutte le stelle dalle unicorni che ti amo così tanto proprio tutto il mio amore ce l'ho per te e io grazie tutti gli ecco ballini ti amo più grande di tutti gli ecco ballini ti amo più di qualsiasi altra cosa anche io pure lo so adesso possiamo guardare il film e io non so come farei sempre di te nella mia vita perché ti amo così tanto il mio cuore è così pieno di amore per te la bro hey babe che fai leggendo i libri? giochiamo un po' eh è l'ora di cod è l'ora di cod dai non mi distrubare sto leggendo mettilo via dai giochiamo un po' insieme ok no devi decidere quello quello è il tuo amico ok brava ora prendi lì brava metti metti oh go for goal go dai io forto yeah yeah su così oh oh yeah scorsa così si fa adoriamo questa la psicopatica amore amore sei tornata? non mi hai più risposto al messaggio ieri sera sono scorsi alto stiti in piedi alto stiti in piedi alto stiti in piedi cosa vuoi fare? alto stiti in piedi ci devo insegnare una lezione va muare it's ok che lo perdono luca è la testa questo è il sito di macchino quando non rispondi ai messaggi la gold digger ciao ciao oh my gosh mio ragazzo nuovo è veramente fantastico cosa vuoi sapere? com'è? tipo come lui allora ti dico che ha uno yacht enorme e proprio c'è due jet privati e va solo ai restauranti più belli ha come lui tipo come persona e non lo so però ti dico che ha uno yacht e quindi dice tutto qua come ci siamo conosciuti praticamente mi ha offerto di portare su sopra la torre Eiffel e mi ho comprato una cena bellissima con le cose più costate sul menù e lì ho capito che era amore ah e anche con la buona strada lì ho capito che era vero amore la gandhi dimmi io ho il potere per cambiarti cambiarmi in che senso? non voglio cambiare io lo riesco a fare ti cambierò per il meglio dedicherò tutte le mie energie ogni giorno finchè non ti cambio ma ancora cambiare cosa? tranquillo farò magico ok la social soffi guarda il nostro scogliattolo domestico sta un po' male alla tosse forse abbiamo portato il veterinario si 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 sta diventando troppo grande dovrebbe essere un scogliattolo piccolino invece è gigante ehi ma mi stai ascoltando? si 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 ok che bello che sono questi sono la prova del nostro amore è arrivato il momento della nostra relazione di fare un passo avanti volevo chiederti vogliamo sposarci prendere una casa insieme è un gioco bellissimo qua mi stai facendo una live? ma non mi stai ascoltando? vai vanti è la parte migliore continua ma come è la parte migliore? io ti sto confessando i miei la supermodella sofia sei pronta? arrivo mi sto preparando dai sei già in ritardo? ok devo solo iniziare a preparare i bottoli no quanto ci vuole un'ora e mezza? ehhh si di meno dai forza dai sofia uomo ti ho fannissima ci ho passato un'ora e mezza ci stanno aspettando tutti ok ok ho fatto oh oh mi sto dimenticando il rosetto arrivo oh la catfish wow che buona questa mi sa che l'invito uuuu mi sa che l'invito a casa oh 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 ciao ciao ok ragazzi e questi sono tutti i tipi di fidanzate che abbiamo oggi per voi non dimenticatevi di condividere questo video con un'amica che somiglia a uno di questi tipi mandatemi uno stream su direct instagram e vi manderò una bellissima selfie di me, Estelle e Wilson commentate sotto se ci siete voi in uno di questi tipi e lasciate un super like a questo video la cosa più importante del giorno ragazzi iscrivetevi a sofia land cliccando la super campanella per non perdere mai più le notizie quando esce un nuovissimo video ciao fiamme xxo e al prossimo video ciao proviamo in dritto ho tipo aiuto fai tipo amore si si ok no ho paura dai non ti faccio male no niente a ridere sei troppo che sei si sei troppo che sei facciamo andare all'alentatore sei facciata un'attrice no mi fai paura mi fai male tu ti faccio vedere all'alentatore come sei mi fai tempi mi 식u� mi sbaglio la spalla ma fa lo faccio lenta non ti tir signs non mi interessa ti metto a terra no naked no ti metto sotto la kawana no no viaita la kawana con pianta no no non mi fai male Non ti faccio male, non ti preoccupare, lasciami fare No, bevi Metti la mano qui Metti a ride Metti Perché sai che ti posso fare No, perché me lo fai Hai fatto la faccia Mi volevi uccidere Sto giocando No, dimmi cosa vuoi fare Perché tu mi spaventi Ciao bro Ciao bro Non capito man Ci sono dei masi, ma no Acqua alla bocca Dopo me lascio Chi è sinne Sede Aspetta Ciao Mi faccio male Mi faccio male Sede Baby Sede Sede